Veneto autonomo, subito, perché riteniamo insomma che 2 anni sono passati, abbiamo avuto tutto il tempo per fare tutte le valutazioni del caso. Cari ministeri romani, rendetevi conto che questa non è una partita che interessa solamente la politica, ma interessa la gente del territorio di tutti i giorni. Ed eccola la gente di tutti i giorni, si è data appuntamento al Ponte di Rialto dove ha srotolato i 2 grandi confaloni veneti, quello con il leone di San Marco e accanto l'altrettanto famoso ed evocativo della Contarina. Un centinaio di autonomisti giunti da ogni parte del Veneto. Da Mestre. Già c'è una guerra tra Mestre e Venezia. Da Chioggia. Da Chioggia. Arrivi con la valigia addirittura. Certamente noi la bandiera e le nostre tradizioni le proteggiamo. Ma cosa c'è qua dentro? Altro che Tenevamo la bandiera, quella grande che abbiamo esposto sul ponte di Rialto. Ad animare il corteo, autorizzato dalla Questura di Venezia, l'ex presidente del Consiglio Veneto e già assessore regionale Marino Finozzi, ora capo del Comitato per il Veneto Autonomo Subito. Noi, comitati del territorio, nati in maniera spontanea, abbiamo l'altro compito, quello di ricordare che non è una partita solo istituzionale, ma una partita che parte dal basso, parte dal popolo, parte da un territorio che è stanco di aspettare. Il presidio di protesta pacifica contro la mancata riforma a 2 anni dal referendum del 22 ottobre 2017, indetto non a caso dal presidente Zaia proprio in questa simbolica data. Oggi è una data, fra l'altro, che ci ricollega anche al referendum storico del 1866, perché il 22 ottobre fu celebrato il referendum truffa con cui il Veneto fu annesso al Regno d'Italia. Nel 22 ottobre 2017 2.380.000 veneti sono recati presso le cabine elettorali per dire sì, vogliamo un Veneto autonomo.